che abbiamo, e così cercando di utilizzare la prospettiva anche su quei giovani pochi però vogliono rimanere sul territorio appunto e continuare a vivere qui. Ecco, questi sono Buonasera a tutti, io sono Luca Postregna, candidato sindaco a Stregna. Voglio ringraziare moltissimo la Presidente per averci concesso questi minuti, sono molto preziosi per noi. Io mi sono messo in moto nel mio comune un pochettino per una campagna contro il consumo di suolo, no? Voglio cogliere l'occasione per ringraziare la Presidente perché ci ha da subito sostenuto, no? E ci ha permesso di ottenere una ottima eleggibilità. No? Su argomenti simili vorrei che si esprimesse con forza su questo argomento, insomma, che sembra che sia assillante nelle governative ancora, ed è la questione dell'elettrodotto. Forse noi non l'abbiamo sentito ancora molto così forte come vorremmo, questo no. Grazie. Intanto torno a darvi il benvenuto, do un benvenuto a tutti i cittadini del comune di San Leonardo, agli amici di Stregna appunto e di Grimacco con cui abbiamo deciso di organizzare questo evento elettorale per la prima volta in questa bella piazza di scruto che utilizziamo per la prima volta. Bene. Ok. Bellissima. Ok. Ringrazio la Presidente Serracchiani per la vicinanza della Regione al nostro territorio e ringrazio soprattutto tutti i cittadini del Comune di San Leonardo che stiamo incontrando in questi giorni per il sostegno che ci stanno dando e perché ci stanno dimostrando che c'è la voglia, c'è l'estremo bisogno di una nuova ventata di freschezza nelle valli del Tisone. C'è bisogno di freschezza, c'è bisogno di competenza, c'è bisogno di passione ed è quello che i nostri candidati hanno e che possono trasmettere al nostro territorio. Guardate, la nostra situazione la conosciamo bene, perché noi qui abitiamo e qui viviamo e siamo in contatto diretto con tutti i cittadini, sappiamo quali sono i problemi e sappiamo anche, ci auguriamo di sapere come risolverli. E sappiamo per esempio che uno dei problemi principali sono assolutamente i servizi basilari per la popolazione. Se voi avete letto il nostro programma, che è l'unico programma a San Leonardo che è stato consegnato in comune fino all'altro ieri, vedrete chiaramente che l'obiettivo è quello di migliorare i servizi per i cittadini. Stiamo parlando di servizi per gli anziani, per le famiglie, per i giovani e soprattutto per i nostri figli e per i bambini. Guardate, diffidate di tutti i candidati che fanno campagna elettorale contro le scuole di qualsiasi ordine e grado, contro gli asili nido. Questa gente non merita il vostro voto, non lo merita. Guardate, come amministratori abbiamo dei ruoli precisi, abbiamo degli obiettivi da raggiungere e il primo è quello di dare risposte il più possibile a tutte le persone che vivono qui. Vogliamo dare visibilità al nostro territorio, vogliamo renderlo attraente per le famiglie che vogliono venirci ad abitare da fuori e soprattutto vivibile per quelle che già ci abitano, che non possiamo permetterci di perdere. Chiudo con una battuta. Abbiamo osato, diciamo, dopo tanti anni fare un comizio in piazza perché non abbiamo paura di far vedere la nostra faccia, perché così vogliamo essere vicini alla popolazione e abbiamo osato, dico, perché abbiamo cercato di sfidare anche un po' il tempo. Oggi è una splendida giornata, sta arrivando la bella stagione. E questa è la nostra stagione, perché noi non siamo uomini per tutte le stagioni, insieme alla Regione riusciremo a fare in modo che questa stagione porti dei risultati veri e reali per il nostro territorio. Guardate bene le fotografie dei candidati sindaci prima di andare nella cabina elettorale, guardatele bene e chiedetevi se sono persone affidabili o se non lo sono, se potete fidarvi di loro oppure no. Votate a San Leonardo Stefano sindaco e sono sicuro che farete la scelta giusta. Grazie.
non voleva esagerare, no? Adesso non vorrei... Beh, intanto mi fa davvero piacere vedervi così numerosi e vi ringrazio per questa bellissima accoglienza e ringrazio i nostri candidati che hanno voluto presentarsi insieme a me, anche per darvi un po' l'idea di quello che stiamo cercando di costruire ormai da un anno in questa regione. Noi stiamo cercando di costruire una comunità tutti insieme. Noi ci rendiamo conto che in un momento così complicato, così difficile, pensare che si possano ancora avere le bandierine colorate, pensare che si possa ancora giocare con le caselline in risico, pensare che ancora si possa far tutto da soli è impossibile. Noi siamo chiamati a fare delle scelte per la nostra regione, per la nostra comunità, per i nostri paesi, per il nostro territorio, che vogliono e devono cambiare le condizioni dei nostri cittadini. Ecco perché abbiamo affrontato con coraggio, fatemelo dire, lo rivendico perché è un coraggio che non è soltanto mio, va attribuito anche a tutti i consiglieri regionali, va attribuito alla giunta regionale, aver affrontato con tutta la necessaria determinazione alcune riforme importanti. Ve ne dico due, magari solo per titoli, ma insomma anche per farvi capire quanto sia importante scegliere le persone giuste in questo momento, perché noi abbiamo bisogno di interlocutori con cui dialogare su riforme di straordinaria importanza. Quando abbiamo detto vogliamo riformare il sistema delle autonomie locali, vogliamo riformare gli enti locali, non l'abbiamo fatto per gli amministratori, anzi probabilmente perderemo qualche poltrona. Noi l'abbiamo voluto fare perché sono i cittadini che hanno bisogno di servizi sempre migliori e se noi vogliamo fare questo, garantire questo, abbiamo bisogno assolutamente di affrontare le cose tutti insieme. I piccoli comuni, straordinaria realtà di questo territorio, che noi vogliamo assolutamente che restino tali, vogliamo assolutamente che si radichino, vogliamo assolutamente che mantengano l'identità, che abbiano un futuro radioso. Abbiamo anche la consapevolezza che in un momento così complicato dobbiamo chiedere ai nostri amministratori di mettere insieme le funzioni, i servizi, le competenze, perché è necessario garantire a tutti quei servizi. Perché se c'è una cosa che il Presidente della Regione ha ben chiaro, è un principio di equità. Non posso essere trattato diversamente a seconda del posto dove vivo o del posto dove sono nato. Ho diritto di avere gli stessi servizi dovunque io decida di vivere nel territorio della regione Friuli-Venezia Giulia. Capite che per fare questo noi dobbiamo anche trasformare, anche accettare quella sfida culturale che magari per troppo tempo non ci ha fatto dialogare, per troppo tempo non ci ha fatto parlare di queste cose, per troppo tempo le abbiamo messe da parte. Noi adesso siamo chiamati a fare questo sforzo. Quando noi diremo ai nostri comuni cercate di aggregarvi, cercate di mettervi insieme, cercate di fare le cose in modo anche non solo da una parte di risparmiare, ma di garantire i servizi, abbiamo bisogno assolutamente di farvi capire quanto questo serve a voi, non serve a noi. Ma questo serve a voi, significa anche che vogliamo mantenere la qualità dei servizi che ci sono sui territori e garantirli anche dove magari per troppo tempo non ci sono stati. Perché se c'è un modo per continuare a farle vivere le persone nei luoghi che si stanno spopolando, è soltanto quello di metterli in condizione di poter vivere bene lì. Allora, due considerazioni. Diceva il candidato sindaco di Stregna che è importante non consumare suolo. Allora, per dirvi quanto noi ci teniamo e quanto per noi oggi è stato importante venirvi a trovare, anche le manifestazioni che abbiamo fatto prima, gli incontri che abbiamo fatto prima, sono andati in quella direzione. Con me, io non sono da sola, anzi dopo le direi di dirvi anche due parole, c'è l'assessore Santoro. L'assessore Santoro, architetto, persona straordinaria, lo aggiungo io, non fosse altro perché l'ho scelta, è non solo un ottimo architetto, ma sta disegnando il piano paesaggistico della regione Friuli-Venezia Giulia. E uno dei principi fondamentali è il no al consumo di suolo, cioè a dire cerchiamo di evitare di consumare suolo, cerchiamo di riqualificare quello che abbiamo, cerchiamo di investire in un patrimonio che è abbastanza integro e che non possiamo permetterci di rovinare. Io sono consapevole che abbiamo bisogno di infrastrutture energetiche e dove è stato necessario ci abbiamo messo la faccia e abbiamo detto ci servono e le faremo. Ma fatemi dire con forza e con chiarezza, in realtà l'avevo già detto ma pare che il messaggio non sia arrivato fin qui, che dell'elettrodotto Ocrollo Udine la regione non ha bisogno. E questo noi lo abbiamo già detto, lo abbiamo già comunicato
comunicato anche al gestore dicendogli che per quanto ci riguarda, in quello che è il nostro sistema della distribuzione e del fare energia, quell'elettrodotto a noi in questo momento non interessa, e se loro continuano a metterlo tra le priorità dovranno comunque avere l'intesa con la regione. Quindi voi capite che in questo momento, lo abbiamo detto e lo ribadisco e lo dico qui oggi in piazza, quell'elettrodotto non ci interessa. Quando abbiamo detto però piano paesaggistico, no al consumo del suolo, salvaguardiamo quello che abbiamo e utilizziamolo anche per la nostra crescita, significa che quando adesso costruiamo il piano strategico del turismo, quello che è stato presentato anche dal vicepresidente Bolsonaro, lo ha fatto qualche settimana fa a Cividale, dobbiamo essere anche in grado di creare delle forme di attrazione, di turismo, capacità di far conoscere il nostro territorio, che diciamocela tutta, non siamo ancora in grado di fare. Noi abbiamo un territorio straordinario, bellissimo, ma dobbiamo anche riuscire a portare le persone qui perché possano godere di questo straordinario territorio. Significa fare un turismo sostenibile, significa fare un turismo di qualità, significa recuperare anche quello che abbiamo con degli impegni importanti. Con i candidati abbiamo per esempio affrontato un tema tecnico che non è banale. Qual è uno dei problemi che abbiamo in questi territori, in montagna, in Carnia? La necessità di fare il riordino fondiario, perché la frammentazione delle proprietà che c'è spesso ci rende difficile fare gli interventi e magari portare a compimento anche dei detti umani. Allora, noi ci mettiamo, come dire, l'impegno a darvi tutti gli strumenti per vivere meglio e ovviamente affrontiamo anche le riforme. Ce n'è una che mi sta particolarmente a cuore, ne parlavamo prima a San Pietro, è la riforma della sanità. Fatemi dire anche qui, noi abbiamo fatto una scelta controcorrente, noi non chiudiamo gli ospedali, ma chiediamo agli ospedali, almeno ad alcuni, di riconvertirsi profondamente, perché noi ci siamo resi conto che abbiamo tanti posti letto per acuti, ma ci mancano i posti per la riabilitazione, la fisioterapia, la lunga degenza, le RSA. Cioè noi non possiamo pensare che uno si va a curare in ospedale, fa l'intervento e poi deve andare a casa e deve rimanere tutto sulle spalle della famiglia. Questo non è possibile, perché quelle condizioni di equità, di solidarietà ci impongono di rivedere la sanità dopo 20 anni che non l'abbiamo toccata, perché siamo cambiati anche noi, siamo diventati più vecchi, abbiamo malattie più difficili, abbiamo malattie croniche, dobbiamo anche, come dire, dare risposte ai cittadini che non possono essere soltanto l'ospedale, ma che deve essere anche l'assistenza domiciliare, l'infermiere di comunità, la presenza sul territorio. Insomma, voi dovete avere quella continuità assistenziale che vi permette di vivere ovunque nel territorio della regione, scegliere la sanità migliore, ma non avere pensieri quando purtroppo si devono affrontare delle malattie anche molto difficili. Un altro messaggio, approfitto di questo momento, importanza dei servizi, e lo dico anche ai più giovani, ma anche ai meno giovani. C'è un servizio che noi dobbiamo garantire, me l'ha detto anche una mamma prima mentre eravamo dove siamo le scuole. Noi dobbiamo riuscire a garantire la presenza della banda larga su tutto il territorio regionale, perché superare il digital divide significa permettere alle famiglie, ai ragazzi, alle imprese di essere competitivi ovunque si siano. E questo è un fatto, guardate, importantissimo, perché la competitività parte anche da qui. Noi siamo qui, ma dobbiamo essere collegati con tutto il mondo e questo deve essere un compito che la Regione, su questo fatemi dire, ci siamo impegnati, ci stiamo impegnando, e anche essere stata la prima regione in Italia a fare il D-Day, cioè il Digital Day, con 112 eventi che abbiamo fatto nelle scuole, nelle imprese, nella pubblica amministrazione, ci ha messo al centro dell'Italia e per la prima volta ha permesso all'INSIE e alla nostra società di fare delle azioni che sembrava impossibile che facesse, eppure siamo riusciti a realizzare dei risultati importanti e quella è la direzione giusta. Siccome siamo qui anche per la campagna elettorale, un appello al voto è necessario. Prima di tutto andate a votare. Il livello di coloro che dicono che non andranno a votare è altissimo. Ma se volete essere padroni del vostro futuro dovete scegliervi anche le persone che vi devono rappresentare e dovete scegliere anche le persone più affidabili, quelle che in qualche modo ai quali affidereste le chiavi di casa per andarle a innaffiare le piante quando siete in ferie. Vi ho fatto un esempio, no? Chiaro. Perché quando in questo momento ci si mette a capo di una comunità occorre avere la sensibilità, l'orgoglio, la capacità di rappresentarla tutta.
non uso a caso l'orgoglio, perché se noi continuiamo a pensare che questo paese fa tutto schifo, che questo paese non ce la può fare, che questo paese è fatto soltanto di banditi, beh, permettetemi di dire con orgoglio che questo paese è fatto pure di tanta brava gente che lavora tutto il giorno, che soffre, che è in difficoltà, che si sacrifica e che ha tutto il diritto di essere rappresentata da una classe dirigente all'altezza della storia di questo paese. Un momento complicato e difficile, il 25 maggio è una scelta complicata e difficile. Quel giorno siamo chiamati a votare i nostri rappresentanti in comune, siamo chiamati a votare le elezioni europee e guardate che anche quella scelta è una scelta complicata. Io me ne rendo conto, ho vissuto in Europa, anche quello che ho visto io in Europa non posso dire che è l'Europa a cui ho guardato con rispetto, con gioia e che in qualche modo mi sento di dire ho voluto contribuire a costruire. Ma è chiaro che quell'Europa va cambiata completamente, ma per cambiarla completamente si deve andare convinto che l'Europa serve, perché se tu pensi che l'Europa non ti serve, allora non c'è bisogno che vai lì a prenderti i soldi da parlamentare europeo, c'è bisogno che invece tu vada lì per cambiare e far valere anche i diritti che ha un paese come il nostro. Ve ne dico uno, perché prima a Cividale abbiamo fatto un gesto, guardate, importante, abbiamo firmato la Carta internazionale dell'artigianato artistico. Voi mi direte, che roba è? Permette ai nostri artigiani artisti, quindi orafi, quelli che fanno le ceramiche, insomma, ne abbiamo tantissimi, spesso neanche lo sappiamo. Bene, loro potranno confrontarsi col mondo internazionale, potranno partecipare ad eventi che vengono fatti in Europa, ma questo significa anche averli messi in una rete in cui noi italiani andiamo a chiedere all'Europa di fare l'Europa made in Italy, cioè di fare l'Europa che rispetta e protegge quei prodotti che noi facciamo nel nostro territorio, che rispetta e protegge quella qualità, quella creatività che è tipica del nostro paese. Fare questo significa avanzare un'idea di Europa, chiedere un'idea di Europa che è profondamente diversa. Io vi chiedo, il mio appello è intanto andate a votare, naturalmente votate dalla parte giusta, perché non è vero che siamo tutti uguali. Io rivendico con forza valori di centro-sinistra anche rispetto alla giunta che sto rappresentando e rivendico con forza il fatto che le scelte che stiamo facendo in tutte le riforme che abbiamo portato avanti le abbiamo fatte guardando ai valori di sinistra e di centro-sinistra. Non siamo tutti uguali perché stiamo facendo un'operazione di redistribuzione della ricchezza importante e se fossimo un paese normale non avremmo noi in questo momento metà paese che discute se 80 euro sono troppo o troppo pochi. Perché se fossimo un paese normale, quando sei miliardario è ovvio che 80 euro sono delle noccioline. Ma quando sei tra i pochi fortunati che guadagnano 700, 800, 1000, 1100, 1200 euro al mese, 80 euro possono fare la differenza e noi dobbiamo rispettare quelle famiglie e quelle persone. Perché con quegli 80 euro magari comprano i libri scolastici, pagano la bolletta, pagano una rata che non riuscivano a pagare. Allora io credo che se fossimo un paese normale rispetteremmo fino in fondo questa redistribuzione della ricchezza, riconosceremmo per la prima volta che sono state tassate le grandi rendite finanziarie, ce lo siamo detti per quanto tempo, che andavano tassate le rendite finanziarie e non andava tassato il lavoro, abbiamo fatto anche quello. E pensate che in questo mese, con il taglio dell'IRAP, molte imprese avranno dei vantaggi che per la prima volta riescono ad avere anche in questo paese. Ve ne dico una per esempio, l'Electrolux. Dal taglio dell'IRAP del 10% l'Electrolux avrà un risparmio di 400.000 euro. Mettete insieme i 400.000 euro, il taglio dell'IRPEF, gli aiuti che in qualche modo può dare la regione, i contratti di solidarietà. L'Electrolux oggi ci dice che non gli conviene più andare in Polonia. Allora capite che stiamo trasformando e finalmente dando delle risposte. È chiaro che siamo solo all'inizio, è chiaro che è difficile. Fatemi dire anche una cosa, per tanti che vogliono cambiare il paese, ce ne stanno tanti che stanno bene come stanno e che si sono arricchiti anche durante la crisi e che non gliene frega niente di cambiare nulla. E allora noi dobbiamo avere la capacità e la forza di fare il cambiamento per tutti quelli che oggi hanno voce e per tutti quelli che quella voce oggi ancora non riescono ad averla. Io vi chiedo, questo sì, da Presidente della Regione, di scegliere le persone migliori. Vi chiedo di scegliere le persone che sono pronte ad accettare quelle sfide e che sono pronte a dialogare con la Regione. La Regione ha bisogno di interlocutori, ha bisogno di comunità che accettino queste sfide culturali. Allora, davvero io vi chiedo, intanto di andare a votare dalla parte giusta, ma soprattutto di fare quelle scelte che ci permettano di crescere
di guardare lontano e di dare risposte a tutte le persone che in questo momento sono in difficoltà. Sono tante, ma noi non vogliamo assolutamente lasciarle indietro, perché tutte le scelte che stiamo facendo sono scelte che guardano all'equità, alla giustizia sociale, al rispetto, all'orgoglio che dobbiamo sicuramente ritrovare e anche al senso di comunità e alla solidarietà. Siamo una comunità straordinaria e dobbiamo dimostrarlo tutti i giorni. A noi il compito di darvi gli strumenti, a voi il compito di metterci in marcia. Grazie. La banda larga è già arrivata a San Leonardo, ho qui la cartina aggiornata al 2 maggio, è arrivata a Pulfero a Savogna, dove Pulfero, Savogna, Grimacco e Stregna possono contare anche su punti wifi liberi nei punti Pasi. Per darvi un numero, perché quello che la Presidente ha detto significa anche che se si vuole si può fare, a gennaio erano attivi 61 punti wifi gratuiti della rete regionale, a maggio sono diventati 171. Questo vuol dire che i luoghi a maggior digital divide, che non possono essere immediatamente raggiunti dalla banda larga, sono, come nel vostro caso, raggiunti da punti Pasi wifi. Per quanto riguarda la rete banda larga per Drenchia e Stregna, i lavori sono stati appaltati e voi sapete che sono già tutti coperti dal punto di vista finanziario. Stiamo correndo molto per arrivare a completare i 1600 km di fibra e di banda larga di totale proprietà pubblica e parallelamente stiamo cercando di fare le gare per affidare perché ai privati raggiungano lo stesso livello di servizio che adesso riusciamo a dare alle comunità pubbliche, ma voi sapete che i punti Pasi sono i punti importanti in cui ciascuno di voi può accedere per accedere ai servizi sanitari, alle scuole, alle informative. Il piano del paesaggio non è solo e soltanto un piano di conservazione. Il piano del paesaggio significa porsi il problema del bosco che avanza, significa fare dei provvedimenti e in quest'ultima legge che il vicepresidente Bolzonello ha fatto sulla ridefinizione del bosco e in queste valli ce lo troviamo davanti a casa e dobbiamo avere gli strumenti per tagliarlo con modo più facile, perché non sono delle splendide faccette, sono dei selvatici che arrivano fino a casa. Ebbene, siamo riusciti a fare una definizione di bosco che toglie i selvatici, diciamo così, da 10 anni a 20 anni perché venga classificato bosco. Una semplificazione quindi nel lavoro di tutti i giorni, ma chiedo, perché prima c'è stata questa sollecitazione, che queste comunità siano tra le prime a firmare la convenzione con la Regione per fare insieme il piano paesaggistico, perché questo è il nostro obiettivo, non imporre qualcosa da un punto indicibile della Regione, ma farlo insieme a voi, perché siamo assolutamente consapevoli che gli studi sul territorio, che gli studi e le consapevolezze che sono qui dei propri valori, di quello che va conservato e di quello che si deve e si può trasformare è il punto di partenza, e ignorarlo sarebbe veramente uno spreco. Per cui dal giorno dopo abbiamo bisogno di tutte le vostre energie, perché questo grande progetto è fatto di tutti questi dettagli che dobbiamo mettere